La città di Priamo è ancora in fiamme e pare di vederla davanti a noi, con Eolo che soffia verso di noi l'odore acre delle case e dei corpi arsi, come voler ricordare che odore ha la morte. E chi se lo dimentica? Il dolore per i miei compagni caduti a Troia era ancora bruciante nei nostri cuori, quando a giorno avvistammo una costa. Avvicinammo le navi a un'insenatura e andammo a dormire sulla spiaggia. Era una terra magica, sicuro, perché tutto cresceva senza semina, senza aratura. L'orzo, le viti, i capri, il grano, era tutto a portata di voce. Ordinai ai miei uomini di aspettare. Voi sarete qui. Avrete dei turni di guardia senza mai allontanarvi dalla costa. Poi scelsi i miei uomini migliori. Presi un'opre di pelle di bue, dove dentro vi stava tutto il vino dolcissimo. Era un dono di Marone, un sacerdote di Apollo, al quale già una volta avevo risparmiato la vita, e iniziamo ad arrampicarci lungo il sentiero. Tenevamo sempre davanti a noi l'ingresso della caverna, e sicuramente era la fame a guidarci da quanto velocemente stavamo avanzando. E ogni volta che ci voltavamo, vedevamo i nostri compagni sempre più piccoli sulla costa, fino a sentire sparire le voci e a non vederne più il volto. La creatura voleva catturare tutti noi. Guardai il ciclope dritto nel suo orribile occhio che continuava a fissarci dall'alto e poi decisi di rispondere all'inganno con l'inganno. La mia nave è stata spaccata da tuo padre Poseidone, che l'ha spinta contro le rocce. Noi soltanto ci siamo salvati. Il vento e il mare ci hanno portato fuori rotta. Allora non ho altro da aggiungere. No, lascialo. È leggera ma piena. Sarà un trucco di Eolo per mantenerla poco pesante. Vedrai, una volta aperta riverserà tutti i tesori. Poche storie. Se avevate tanto tempo per chiacchierare, potevamo rimanere a riposare. Forza, Antico. Indegno dei miei omaggi. Sono stati i miei compagni, Eolo! Che cosa importa? Tu sei il loro comandante e tu sopra ogni cosa ne devi rispondere. E che siano dunque nemici gli dei e gli uomini e che la mia ira insieme ai venti che ti ho regalato possano farti ritornare a casa fra molti anni. Sciocco!